Amici di Planet Spin, benvenuti a questo nuovo video e a questa nuova avventura di pesca. Oggi mare, oggi proviamo dal kayak, facciamo un po' di kayak fishing e l'occasione, ecco, per provare anche un po' di attrezzatura di bordo che ho messo a punto durante questi giorni. C'è il nuovo Eco e ho fatto la modifica al motore con lo speed control. È l'occasione per fare anche un po' di pesca, proviamo a fare un po' di spinning e anche un po' di traina. Vediamo cosa ci riserva questa giornata, speriamo di divertirci e di fare anche qualche bella cattura. Siamo con il nostro amico Gianmarco. Ciao a tutti. Venite con noi in questa avventura di pesca. Ciao ragazzi. Allora, siamo fuori dalla zona di Varo. Che cosa facciamo oggi? Facciamo un po' di spinning, cerchiamo di fare un po' di spinning, c'è una piccola foce, uno sbocco d'acqua dolce qui nei dintorni, ci avviciniamo pian piano col motore e con i pedali e cerchiamo di vedere qualche attività in superficie. Se così non fosse, riusciamo a marcare qualche palla di pesce foraggio sul fondo, nei pressi ecco, della mezzacqua del fondo. Cerchiamo di fare anche un po' di vivo, in modo che cerco di innescare un vivo e fare un po' di traina. E quindi diciamo una pescata mista. Vi faccio vedere che l'Eco già inizia a marcare qualcosina, quindi già a questa profondità potrei iniziare, siamo sui 3,5 metri d'acqua, potrei già iniziare a scendere un po' col sabbichi e a cercare di fare il vivo. Vediamo che succede, dai.
anche se mi sa che è meglio trovare un posto migliore. Provo a fare un lancio. L'eco mi marca distintamente qualcosa adesso sul fondo. Qua ci voglio scendere. Non penso sia vegetazione perché sono delle marcature che non partono dal fondale, sono leggermente sospese. Questo l'ego è nuovo, no, ancora non lo conosco. Infatti sono pesci, sono pesci. Sono pesci, sì, sì, sì. Sono pesci e purtroppo il mio sabbichi non è eccezionale e le sto perdendo. Ecco qua, sono sgombretti. Sono proprio belli. Nel frattempo attivo la vasca con il vivo. Caricare l'acqua. Eccolo, di nuovo, lo sgombrettini. Si staccano, porca miseria. Devo un po' meglio la sezione. E prendo il guadino, stavolta non lo voglio perdere. Oh, che cos'è? È una leccia stella, non mi piace. Leccia stella non mi piace. Una lecciotta stella, lo metto comunque nella vasca del vivo. Speriamo che non sia di nuovo una leccia. Lecce stelle. Le lecce stelle non mi piace. Vedo due pesci. Uno è una lecce. E sono due lecce. Il porco Giuda. Vabbè, mi sa che oggi peschiamo con le lecce. Vediamo un po'. Eccole qua, sono due lecciotte. Metto nella vasca del tipo. Sono pure due belle lecciotte, la verità. Sono due bei pesci. La leccia per la pesca a traina non è un'esca che mi fa impazzire, però in assenza di altro ci accontentiamo. Andiamo nella vasca del vivo. E due nella vasca del vivo. Speriamo che si ripita e continuiamo la pescata.
Approfitto del percorso per far vedere anche l'eco. Ora l'ho messo in modalità schermo intero solo sul sonar e ho tolto il downscan. Il downscan serve principalmente anche per vedere la tipologia di fondale, struttura presente sul fondo, mentre per come serve a me l'eco in questa giornata serve a vedere non tanto il fondale ma l'eventuale presenza di minutaglia, di foraggio sospesa a mezz'acqua. Quindi in questo caso il sonar è ideale per il nostro scopo. Guardate, comunque i pesci a mezz'acqua ci sono. Allora, sono quasi arrivato su questo sbocco d'acqua dolce, diciamo una piccola foce, e arrivato sullo spot cerco di vedere se c'è un po' di movimento in superficie, qualche cacciata, faccio un po' di spinning, faccio qualche lancio, dopodiché in caso di assenza di attività di superficie o altro innesco il vivo, innesco la mia lecciotta e cerco di fare un po' di traina, vediamo quello che succede. Eccoci qua sullo spot, ho innescato il mio needle, faccio qualche lancetto a spinning, vediamo che succede. Allora, visto che il piano A è sfumato, passo al piano B, cioè invece dello spinning provo ad innescare la lecciotta che ho pescato prima e ci facciamo una trainata. Ho fatto questa bella montatura con amo scorrevole, la testiamo, vediamo se riusciamo a pescare qualcosa. Dipende bene. La lecciotta più grande, non è stato affatto semplice. L'amo trainante glielo facciamo passare nel naso e l'amo pescante glielo mettiamo, in questo caso glielo metterei sotto la pancia, però rischio di farla male e quindi glielo metto proprio a fianco della pinna sul dorso. Da qua facciamo scorrere il nostro amo, vediamo se qualche serrotto gradisce. Comunque è una bella vitalità, la vedo bella attiva. Attivo il motore, in questo caso do più velocità in modo da spostarmi prima. E gli do 20-30 metri. Stiamo filando. Penso posso abbassare, riduco la velocità e chiudo la frizione. La setto
modalità strike e la metto in pesca. La canna a traina è in pesca, ho regolato la velocità per un 50% ed è quella giusta secondo la corrente e il vento che c'è stamattina per muovermi e cercare di stare in pesca a traina. L'eco mi marca una palla di mangianza, ho calato anche un jig e i sabbichi a traina mentre faccio la traina col vivo. Che pesci sono? Sono piccole aringhette, li cerco di mettere nella vasca del vivo, e comunque sono pesci ottimi per la traina. Un po' piccolini, però in assenza di altro mi accontento. Ancora un'altra palletta di cigombretti, cioè non lo so effettivamente che cosa sono. No, Lecce Stella, questa qua è piccoletta, la lasciamo subito su. Un'altra bella stella, questa qua la mettiamo nella vaschetta del vivo, non si sa mai che stella la vuole gradire. E poi ce n'era anche un'altra, se non mi sbaglio. Ah, è la stellina piccola. Come tiravano, mamma mia. Allora facciamo un po' un reso. Siamo giunti alle fasi finali di questa uscita di pesca. In sintesi ho approfittato per fare una prova di tenuta del motore, sia come portata della batteria che come portata anche della velocità durante l'azione di traina, e sono rimasto molto soddisfatto. Stessa cosa dell'ecoscandaglio, sì, la prova è stata più che soddisfacente. Il salto di qualità rispetto al modello precedente che avevo, che è un Hook 5X se non ricordo male,
il salto di qualità c'è stato, effettivamente quando marcava pesce sotto c'era veramente pesce, quindi è molto affidabile come strumentazione. Per quanto riguarda la pescata, ho tentato di pescare a spinning avanti questa foce, però ho visto solo una bella cacciata, però niente di più. E poi sono riuscito a fare un po' di esca viva, qualche lecciastella, qualche sauretto e ora invece vedo delle cucchiette che saltano, cerco di frenarci in mezzo, magari c'è qualcosa di interessante, qualche serrotto. E niente, diciamo che la mia pescata per il momento continua, però si sta volgendo verso la conclusione. Non ho avuto nessuna partenza, nessuno strike, però il posto c'è, fa ancora tanto caldo rispetto a quelle che sono le condizioni climatiche tipiche del periodo. Siamo ad ottobre, dovrebbe fare un po' più freddo, l'Eco Scandaglia mi portava 22 gradi temperatura dell'acqua, quindi non so se è veritiera o meno, però ci può stare. Ecco, la nostra pescata, la mia pescata continua. Se il video vi è piaciuto lasciate un like di incoraggiamento per le prossime uscite, visto che questa non è andata a buon fine, ma comunque vale sempre la pena tentare e provare. E lasciate un like, grazie a tutti per la visione di questo video e come sempre un saluto a tutti gli amici di Planet Spin. Ciao ragazzi!